L'indiano Gukesh, di 17 anni, ha recentemente vinto il torneo dei candidati e sarà il prossimo sfidante per il campionato del mondo e sfiderà appunto Ding Liren nel match che deciderà chi manterrà o chi otterrà la corona mondiale. Ebbene, qua sorge la pregunta. Carlsen è fuori del gioco, no? Del campionato del mondo, ma è sempre il numero uno, colui che sta vincendo più tornei. La domanda è più forte Gukesh o Carlsen? Difficile da dire perché Carlsen sta giocando poco a tempo lungo, sta giocando soprattutto Blitz, no? E a noi piace, a noi, a me piace di più, piacciono di più gli scacchi a tempo lungo, classici, e quindi che tra l'altro è il formato, no? Che decide chi è il campione del mondo. Quindi risaliamo a una delle ultime partite che hanno giocato Carlsen contro Gukesh in un torneo importantissimo della Coppa del Mondo giocata a Baku, Azerbaijan, qualche mese fa, meno di un anno fa, ad agosto dell'anno scorso. La partita è stata giocata di 4, cavallo F6, alfiere F4. Gukesh gioca il sistema di Londra, probabilmente per evitare i sistemi principali contro Carlsen, ma Carlsen è contento, no, di giocare degli impianti minori e lo contenta subito giocando B6, uscendo quindi già un po' di teoria, perché B6 non è, le mosse principali sono D5, C5 e 6. Dopo B6, Gukesh gioca a cavallo C3, vuole provare a giocare subito E4 senza perdere tempo a giocare sistemi con C4. Fiere B7 gioca Carlsen F3. L'idea è giocare E4 per cercare di restringere, no, con questa struttura questi pezzi del nero. Carlsen gioca E6, E4, e a questo punto A6, una mossa d'attesa che vuole aspettare a vedere cosa fa il bianco. Il bianco di fatto ha preso il centro, no? Un centro forte, però le sue decisioni sono state anche impegnative perché questi pedoni in F3 e in E4 tolgono alcune case di sviluppo naturale ai pezzi del bianco, l'alfiere in F4 magari non ha, diciamo, non è un piazzamento geniale, no? Magari starebbe meglio altrove. Detto questo, Carlsen gioca a 6 con una mossa d'attesa per vedere un pochino le intenzioni del bianco. Carlsen gioca donna di 2, il piano probabilmente è arroccare lungo e lanciare i pedoni, giocare un pawn storm nell'ala di re G4 H4. Su C5 Carlsen probabilmente vorrebbe giocare D5 per provare a murare vivo l'alfiere nero. Se nero gioca passivo il bianco arroccherà, no? Poi lancerà i pedoni. D5 quindi gioca Gukesh, D5 si chiude un po' l'alfiere, ma se il bianco non, cioè D5 gioca Carlsen e D5 si chiude momentaneamente l'alfiere, ma vuole prendere in E4 aprendo la diagonale. L'unico modo per mantenere tale diagonale chiuso sarebbe giocare E5, che porta una struttura francese dove il nero è pronto a giocare C5, B5, B4, soprattutto se il bianco arrocca lungo. Un concetto assai interessante, no? Perché il bianco potrebbe soffrire nell'ala di re, nell'ala di donna, no? Ovvero dove porterà il suo re. E quindi il prezzo, no? Per chiudere, diciamo, questo alfiere è subire un attacco e quindi impostare una partita a doppio taglio dove Carlsen può giocare per vincere con il nero. A Rocco è stata giocata e qua l'idea è sacrificare un pedone per aprire il gioco, visto che il nero è un po' indietro di sviluppo, e qua Carlsen considera che è prematuro prendere in E4 e gioca alfiere B4 sviluppando l'alfiere inchiodando questo cavallo, rafforzando ancora di più la pressione contro E4. A questo punto in caso di E5 probabilmente bisognava giocare E5 cavallo di 7, magari alfiere G5 perché o la donna va in C8 o l'alfiere torna indietro, e qua era possibile impostare una partita con C5 cavallo F3 H5 dove il nero giocherà C5 cavallo C6 B5, il nero probabilmente arroccherà corto, ci sarà appunto una lotta, no? Con arrocchi contrapposti con attacchi in ale contrapposte. Probabilmente il nero proverà a sviluppare un'iniziativa nell'ala di donna e il bianco nell'ala di re. Una partita comunque a doppio taglio. Gukesh vuole aprire di più il gioco, ma Carlsen cattura e qua prende in E4. Notare che prendendo in E4, distruggendo questa catena di pedoni, questi pezzi iniziano a diventare più forti. Ora c'è la casella in D5, la diagonale si sta ampliando. Se si cambia potrebbe esserci la casella in E4 per il cavallo. D5, un sacrificio interessante. Quindi Gukesh non ha preso in E4, ma vuole provare ad aprire le diagonali. Su E per D5 diciamo che i pezzi neri sarebbero passivi e ci sarebbe un grande compenso.
Carsen gioca cavallo per D5, cede G7, ma dopo donna F6 i pezzi neri sono molto attivi. Il nero vuole giocare cavallo D7, torre G8, quindi il pedone G7 è scomparso, ma il nero non arroccherà lungo, il nero potrebbe arroccare lungo e anche lasciare il re al centro. Alfiere E5 per obbligare il nero a giocare re E7 per difendere il cavallo. A questo punto il bianco prende il pedone, recuperando appunto il pedone in meno, ma dopo cavallo D7 il nero sta bene, il nero vuole mettere le torri in C8 e in G8 con grande pressione su F per E4, cavallo per E4. Il re all'occorrenza può anche tornare semplicemente in E8. Quindi su alfiere D6 non farebbe altro che aiutare il piano del nero. Qua Gukesh gioca alfiere G3, torre G8. Ecco, qua il problema è che se si sviluppa il cavallo si prende in F3, su F per E4 il cavallo si attiva, quindi alfiere E2 per svilupparsi sostenendo F3, ma Re 8 mossa di profilassi. L'idea è che su F per E4, cavallo per E4 il bianco non avrà scacchi vari e il bianco ha preso, ma ora dopo cavallo per E4 il nero ha un forte gioco e probabilmente c'è pressione su G2. Se l'alfiere si sposta a volte ci sono dei doppi, tipo su alfiere F4 cavallo F2, no? Quindi dopo alfiere F3 per inchiodare il cavallo, pseudo inchiodare, il nero entra in un finale favorevole perché gioca a cavallo per G3 attaccando la torre. Su alfiere per B7 torre A7, la torre e l'alfiere sono in presa, su H per G3 torre per B7 e si entra nello stesso finale che avverrà in partita dove il bianco ha la debolezza in G2. Il bianco con una maggioranza nell'ala di donna comunque viene contrarrestata efficacemente da questi pedoni. Il nero già ha un pedone passato, in sé un pedone passato sostenuto, che dà al nero un finale leggermente favorevole con margini per giocare, per vincere. Certo un vantaggio minimo se non fosse nelle mani di Carsen. Diciamo che il bianco, anziché giocare questa idea che traspone in questo finale, gioca un altro ordine, gioca H per G3, gioca la torre per H7 adesso perché magari guadagna un tempo, e poi Carsen qua gioca Re 7. Nei finali, diciamo che secondo me proprio la definizione di medio gioco non è quando ci sono pochi pezzi, perché dire che un finale quando ci sono pochi pezzi, pochi, è un termine soggettivo, no? Secondo me un finale è quando è il momento in cui l'attività del re gioca un ruolo molto più importante rispetto alla sua sicurezza, ovvero quando era un pezzo attivo. Poi era un pezzo molto attivo perché sta al centro, non ha bisogno di arroccarsi, perché non poteva nemmeno arroccare lungo, perché era una mossa illegale, ma il re è forte, difende F7, si prepara ad appoggiare la futura avanzata dei pedoni del nero. Il pedone in E6 passato garantisce al nero un piccolo vantaggio. Il bianco gioca cavallo D4, cavallo E5 senza paura di cambiare i pezzi, torre 1, torre G4, attaccando questo cavallo. Qua Gukesh, che probabilmente sapeva di stare un po' peggio, pensava di tenere il finale, ma questa è un'impresa molto ardua e Carsen gli metterà i bastoni tra le ruote. Infatti probabilmente questa forza tecnica, questa capacità tecnica di Carsen lo rendono probabilmente ancora adesso giocatore imbattibile, uno dei più forti, il giocatore, anzi non uno dei più forti, il giocatore più forte del pianeta probabilmente. Il bianco è tornato indietro per iniziare a prevenire, no, entrate in settima. A questo punto torre D8 raddoppiando, C3, torre F4, torre attiva, re C2, torre G8 iniziando la pressione, no, contro questo pedone. B4, il bianco deve mettere in moto la sua maggioranza per provare a guadagnare spazio e creare un pedone passato. B5 per non dare mobilità a questi pedoni. Re B3 per provare a giocare a 4. A questo punto torre G4. Ora torre H2 sarebbe molto passiva. Qua torre F2 l'idea di controgiocare, torre G7. Ora di nuovo torre H2 sarebbe passiva. Certo il nero poi potrebbe provare ad avanzare sui pedoni, no? Provare ad andare a stare meglio. Qua il bianco cambia e gioca a 4 per provare a cambiare pedoni e creare un pedone passato. Il nero inizia le spinte, A per B, A per B. Ora il nero vuole migliorare la posizione con Re F6, 5, 4, spingere. Il nero è avanti nella gara di corsa perché ha già un pedone passato. Ecco questo, adesso qua potrei fare una domanda. Qual è il modo migliore di giocare per il bianco? Ebbene, il modo migliore, senza dubbio, è una mossa difficile che è sfuggita a Gukesh. Ormai il tempo delle mezze misure è finito. Se
E c'è una questione di tempi, se il bianco sta fermo verrà sconfitto per la maggiore velocità del nero. Era importantissimo generare controgioco con C4 per liberare questo pedone. Il bianco ha giocato torre A2 ed adesso non ci sarà più nulla da fare, perché i pedoni neri avanzano. I finali di torri sono molto difficili per tutti i livelli. C4 era indispensabile cercare controgioco. Ora torre G3 ha l'idea di scacciare il re bianco per prendere tutti i pedoni, ma qua torre F3 era possibile. E a questo punto diciamo che se nero prende in G2, il bianco prende in B5, il nero ha una struttura migliore, ma i pedoni del bianco vanno. E quindi qua il bianco avrebbe minimo la parità. Anzi, minimo la parità. Cioè, è una posizione a doppio taglio perché anche i pedoni neri vanno, ma il bianco ha due pedoni, no? E la posizione è circa pari perché ci saranno delle corse pedonali, probabilmente il nero dovrà appoggiare sui pedoni con il re, sacrificare la torre su uno dei pedoni bianchi e poi il bianco avrà un altro pedone da portare a donna, no? Quindi dipenderà chi arriva prima, per questo il bianco deve iniziare subito. Probabilmente più sano per il nero dopo torre F3 giocare prima B per C4, torre per G2 provare a vincere con il pedone in più. Un piano del nero potrebbe anche spingere i pedoni e sacrificare la torre sul pedone B il più tardi possibile. Per esempio, in molti casi il nero può vincere, ma qua il bianco ha una mossa fantastica, applica la regola di Tarrasch, torre B3, mette la torre dietro al pedone, la torre sia per appoggiare i propri pedoni passati, sia per attaccare i pedoni passati nemici, è molto forte dietro al pedone. C'è da dire che se il bianco non avesse giocato torre B3 avrebbe giocato torre B2 il nero. Dopo torre B3 il pedone B sarà donna in poche caselle. E il bianco, pur avendo un pedone in meno, nonostante il detto che un pedone, il bianco fa patta. Dopo E5 e re D5 il bianco unisce il controgioco attivo e con il pedone passato, con il controgioco contro i pedoni neri, e qua il nero molte volte deve tornare indietro, poi blocca il pedone fisicamente ma subisce un blocco, il bianco non può più avanzare. Su re E6 il nero è fuori pericolo ovviamente, ma non vince. Re C7, torre indietro, no? Poi tutti i pedoni si cambiano e la partita è patta. Se nero qua gioca torre C2, re D4, su re D6 B5, ora se nero prova a giocare E5 e torre C8 perché re C7 è troppo passiva, no? Su re C6 per esempio addirittura il nero perde, su re B7 il nero crea il controgioco contro i pedoni bianchi, quindi volevo dire, il bianco crea controgioco contro i pedoni neri, il bianco ha usato il pedone B per passivizzare appunto uno dei pezzi neri, e se nero prova a difendersi con la torre, qua è possibile fare patta giocando torre B5, qua non è possibile appoggiare i propri pedoni e andare a caccia del pedone nemico, la posizione è patta. È possibile, cioè nero può stare fermo ma il bianco non perde, perché il problema è che sta fermo anche il bianco. Come fa il nero a progredire? Su re C6 tutti i pedoni bianchi vengono catturati, su E4 continua a persistere un blocco, poi cadrà F5, se nero anche qua va a prendere il pedone in B7, i pedoni E5 ed F5 cadono con parità. Se nero qua dopo torre B3 avesse giocato re D6, qua probabilmente è patta perché il bianco fa scegliere al nero dove andare. Ora su re C6 il pedone avanza con scacco, su re B6 c'è già controgioco. Ora per esempio su re C7 si può attaccare il pedone. A questo punto se la torre torna indietro qua il nero è troppo passivo per giocare per vincere. E probabilmente qua c'è abbastanza controgioco, no? In una posizione così il bianco gioca B5, poi giocherà torre A3, creerà controgioco, no? Contro i pedoni neri, anzi meglio ancora anziché B5 probabilmente è troppo lenta, che magari nero offre il cambio delle torri, meglio ancora attivare subito la torre, no? Per ottenere la massima attività. Ora per esempio su torre G3 dare scacco, si attaccano i pedoni, si prepara B5, no? Con un fortissimo controgioco. Qua a gioco corretto il risultato sarà patta, no? Perché il bianco ha minacce concrete fortissime, no?
unisce le minacce al controgioco contro i pedoni, quindi il nero appoggia i propri pedoni o il bianco va avanti velocissimo, no? E quindi la posizione nera diventerebbe anche rischiosa per giocare e per vincere. Quindi una posizione complicatissima, no? E dopo, diciamo, dopo re di 6, torre di 3, re c7, torre 3, re di 6, se il nero decide di attivare il suo re, il punto è che si continua, no? Su re di 6, torre di 3 patta, su re f4 cade il pedone in e6, su re f6 la torre torna indietro di nuovo. Il nero può provare a dare scacco, tornare indietro con la torre, ma c'è la stessa situazione di prima, dove qua è patta, no? Perché alla fine il nero sembra attivo, ma il bianco ha creato un blocco e se il nero prende il pedone b7 questi pedoni cadono e la partita è patta. Quindi questo sarebbe stato l'ultimo momento per pattare. Torniamo a questa posizione. Qua Gukesh non ha giocato c4, non ha cercato il controgioco attivo e dopo torre a2 la partita è persa. Torre g5 per magari in un futuro giocare f4 difendendo il pedone b. Torre a7, re f6. Tra l'altro un altro pregio di torre g5 che si evita magari il cambio delle torri. Il bianco torna a difendere il pedone, f4, il nero, Carlsen, ha già preso troppi tempi, c4 ora perde perché i pedoni cadono. A questo punto, forse qua si vince anche catturando, no? Poi si cambiano le torri, questo finale è vinto, no? Perché il re nero è nel quadrato. Questo finale si vince facilmente perché il nero blocca questo pedone. Su re 4 i pedoni si difendono a vicenda, no? Perché su re per e5 f3, quindi il nero catturerà, poi tornerà indietro e dopo vari zuzzuana vincerà con i suoi due pedoni passati. Quindi c4, per giocare c4 è troppo tardi, il bianco gioca torre c2, ma ora Carlsen ritarda il controgioco. Il bianco non riuscirà mai a sfruttare questa maggioranza mentre il nero porterà avanti questo pedone passato. Ora il nero ha anche già più spazio per la corsa di pedoni. Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Mattoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.mattoscacco.com. Re a2, re e5, attivando il re. Re b2, re d5. Torre d2, a questo punto Carlsen gioca re e4. Ormai tutte le corse sono perse. Il bianco gioca re b3. Poteva giocare c4 ma è disperata, questo pedone non va da nessuna parte. Il bianco ha giocato re b3 e 5. Ormai la corsa di pedone è finita. Il pedone va avanti. Torre d2 e 4. A questo punto il pedone è ancora bloccato. Sì, è stato cercato questo controgioco ma il finale è perso. Il nero prende in g2 e vincerà la corsa di pedoni. Re c2 non salva, no? Perché ormai i pedoni neri più avanzati vanno a donna. Nemmeno re di 1 qua salva per via di f3, si minaccia matto, sto è matto e la torre non torna indietro in tempo e comunque i pedoni vincono da soli. Pazzesco. Scacco, il re si avvicina, questo non è utile. Ormai la vittoria di Carlsen è questione di tempo. Torre per g2 vinceva, perché poi qua nero vince con calma la corsa di pedoni. Qua per esempio un modo per vincere poteva essere spingere, no? Entrambi i pedoni, però che Carlsen gioca e2 direttamente, non ha bisogno di prendere g2 per ora e su torre 8 scacco re d3 ora la minaccia è torre 3, no? Per esempio su b5 torre 3 nero vince la gara di corsa, su torre per e3 f per e3 poi e1 vincendo, su scacco re 4 e la torre bianca non può tornare indietro, su torre 8 nero si avvicina a zigzag e vince, poi promuove a donna alla mossa successiva. Pazzesco. E qua a questo punto della partita dopo torre per e3 f per e3 il bianco non resta altro che abbandonare. Una partita stupenda che secondo me ha fatto vedere la tecnica migliore di Carlsen, che ha vinto un finale. Torniamo indietro per esempio in questa posizione più o meno, dove qua con un vantaggio minimo, un pedone passato, con pedoni pari, Carlsen è riuscito a vincere.
Secondo me questo ci fa capire come probabilmente Carlsen sia ancora un gradino sopra Gukesh. Ok, Gukesh è molto giovane e vedremo grandi progressi di questo giocatore che magari oltre a diventare campione del mondo potrebbe anche crescendo tra qualche anno diventare il più forte giocatore, il più forte giocatore di tutti i tempi. E beh, lo vedremo e se ci saranno altre partite interessanti vi terremo aggiornati. Alla prossima!